Donde siamo ora? Che ne so, che non ne ho voglia. Donde schiere ora? Non ne ho voglia. A volte è difficile, parlarti sembra non ci sei, e guardandoti negli occhi vedo che non mi vuoi. E' solo un momento di spossatezza, non complicarti la vita a capire. Non c'entri tu, non c'entra niente, è solo voglia di lasciar perdere tutto e andarsene. Ma forse oggi è già un giorno buono, c'è il sole splende lontano, c'è un tuono. Io non credo proprio a niente, non voglio che tu mi dia dell'intrigante. Non cerco una passione e comfort nella vita, cerco solo di vincere la prossima partita.